a tutti, gentili telespettatori, siamo qui con Vincenzo Bastelli, MVP di questa partita del New Team. Dimmi un po' com'è andata questa partita secondo te, come ha girato la squadra? In questa partita siamo stati bravi nel fraseggio, siamo stati bravi ad accorciare il centrale, quello che vogliamo. La nostra intenzione è questa, di fare molto meglio, ovviamente, voglio sempre di più dalla mia squadra. Peccato per il nostro avversario, il numero 9, si è infortunato. Niente, dobbiamo continuare così, A chi vi hai dedicato sempre, la sempre prestazione? ai miei due nipoti, a Michele e Alessandra. Ok, un saluto a loro, grazie mille, in bocca al lupo, alla prossima.